Il sole è un perfetto esempio di caparbietà. Sorge tutti i giorni da milioni di anni. Non ha mai saltato l'appello, neanche per un giorno soltanto. Non riceve buste paga per il suo lavoro, né sovvenzioni durante l'inverno. Non chiede indietro la sua energia, la dona senza il minimo interesse. Il sole è nostra madre. Quando ci sveglia al mattino, accarezzandoci il volto dolcemente, è nostro padre. Quando ci scotta per ricordarci di prestare attenzione, la distanza che ci separa da lui è così grande da non poter essere sostenuta anche dal più esperto maratoneta. Eppure i suoi raggi sgusciano come acqua, anche fra le più sottili fessure. Il sole viene oscurato e coperto dai grandi banchi di nuvole nere, pronte ad affogare la terra. Eppure la sua luce trafigge il cielo freddo, con le sue lame incandescenti, per ricordarci che anche nella tempesta più furibonda la luce trova una via. Non lo si può guardare direttamente, bensì di riflesso, come tutto ciò che è essenziale e non si può vedere ad occhio nudo. Quante persone credono di essere un sole per gli altri e quante persone sono sole senza nessuno scaldarle. Quante volte ho voluto accecare gli altri con i miei raggi senza accorgermi di abbagliare soltanto me stesso davanti ad uno specchio. Quante volte la mia ira ha bruciato l'atmosfera del mio vicino, come una tempesta solare irrefrenabile, distruggendo mondi ed universi importanti come quello che ci ospita, anche se a misura d'uomo. Il sole decora il cielo nei disegni dei bambini, mentre diventa elettrico fra le scrivanie degli uffici. Viene studiato nei minimi dettagli, così come si studia ogni piccolo particolare del volto della persona amata. Ciò che una volta era considerato divinità, oggi è un interruttore che separa il giorno dalla notte. Eppure ne sentiamo la mancanza durante le lunghe gelate e ci stupiamo di quanto ci manchi ciò che prima era presente ogni giorno. La sua temperatura scioglie anche il metallo più incorruttibile, così come il cuore, arrugginito dagli anni, è ancora capace di pompare sangue nuovo, una volta che l'amore lo depura dalla ruggine. Il sole brucia, e così bruciamo noi, d'amore, di invidia, di vecchiaia, di sogni. Il sole brucia, anche di notte, e noi dobbiamo fare lo stesso nel buio. Ho visto il sole negli occhi di una donna bruciare gigatoni del mio amore. Ho visto il sole negli occhi di un uomo che piangeva di vergogna dopo aver chiesto l'elemosina. Ho visto il sole in chi credeva di essere spento perché non c'è nulla di più infiammabile di una ripartenza. Chi accoglie il fuoco sulla propria pelle diventa cenere, ma almeno per un istante la sua luce divampa come il sole.